Quando si formò la Terra? La Terra ebbe origine circa 4.600 milioni di anni fa. Si formò dalla stessa nuvola di gas e polveri che condensandosi formò il Sole e tutti i pianeti. Frammenti di roccia si unirono nella nube formando alla fine un globo roccioso. All'inizio la roccia era rovente e liquida. Più tardi si raffreddò e indurì.